ci siamo uomini siamo contadini, siamo artigiani, siamo finti e finti di potercianti, serbe e soldati siamo finti e finti di scaio e siamo giunti di qui perché la nostra causa è giusta mostreremo a questo carattere che appartiene questa terra e il nostro obiettivo è il potere faremo un modo della salva con le città di sartre Dottica, mostriamo questi socchialate imperiali quando valliamo noi torni all'inizio Sì, non è vero. no, adesso, niente dai, che guarda di scherzo bravo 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 Una disgrazia sull'impero. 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 Siamo vicini a dove la sfida! Siamo vicini a dove la sfida! Io! Parliamo di questa l'azione di questa mantaglia conquisti la mia città senza comparte! Grazie a tutti! Non lo vedi venire! Vuoi morire? No! Non lo vedi venire! Mi arredo! Mi arredo! Base! Ritiratevi tutti! È un ordine! Ritiratevi! Altro! Vignar Manto Grigio! La tua famiglia non c'era alle mura! L'abbiamo visto tutti! Ora so! Non sarebbe bastata una pugnalata alla schiena? Pensi che sia una questione personale? Non c'è più posto per l'impero a Skyrim! Non vedi! E tu? Per te non c'è più posto a White Run! Ora sei in una posizione favorevole! Ricorda le mie parole! Prima o poi! Le forze svegli devono interranno a noi! E allora che farai? Noi abbiamo bisogno dell'impero! Come esso ha bisogno di noi! Noi Nord siamo l'impero! Ha creato il nostro sangue! Il nostro sangue la sorregge! Tu dovresti saperlo meglio di chiunque altro! Se fossi il mio impero! Nei venerare chiunque i miei gradi! Vorresti un impero senza Talos? Mi arrendo! Cedimi qualche ora per radunare la mia famiglia! Poi partirò! Non cominci mai la mia parola! Alla larga dai guai! Non è che un burattino... Mantieni le distanze! Skyrim! Non ti perdo di vista! E dei re che la difetta! E White Run! Di uno Irarl che faccia lo stesso! Dimmi Vigna! Ne valeva la pena! Quanti di quelli che un terrario marraghi già sono cavalli riterrestrati! Ormai per le loro famiglie! Vabbè! Vabbè! Tutti a due! Da fuori c'è una città in fiamme che ha bisogno di ordine! Ha ragione! Calma! Avanzi! Andiamo a riportare l'ordine! Non è finita! Mi hai sentito vecchio pazzo? Non è finita! E tu! Un manto della tempesta! Avevo una considerazione maggiore di te! Rimpiangerete tutti questa giorno! Sarà la stanza sicura di avermi uccisi in più! La mia città! La mia città! No!